Ciao a tutti cari amici, benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, con il video di oggi voglio darvi alcune novità, commentare alcune cose e rispondere ad alcuni dei vostri commenti che vedo e che ho visto durante l'arco del tempo. Per chi non volesse ascoltare tutto il video, lascerò sotto nella descrizione un indice con il minutaggio, così potete anche ascoltare solo le parti che vi interessano. Allora, comincerei dalle date di pubblicazione. Allora, io il giovedì pubblico l'oroscopo. Sono 12 segni zodiacali ogni giovedì, ok? E io ho 4 pubblicazioni. Ho preparato il mio slide artigianale. La pubblicazione dell'oroscopo generale per la prima metà del mese, quindi dall'1 al 15, e lo stesso per l'amore. E dopo ho l'oroscopo generale per la seconda metà del mese e così anche per l'amore. Allora, l'oroscopo generale dall'1 al 15 io lo pubblico l'ultima settimana del mese antecedente. Quindi, ipotesi, siamo alla quarta settimana di luglio, pubblico già l'oroscopo di agosto. Quindi è la quarta settimana. Gli altri di conseguenza, l'amore dall'1 al 15, sempre per mantenere l'esempio di prima, sarà la prima settimana di agosto. Quindi facciamo quarta settimana di luglio, giusto per dare una maggiore possibilità di comprensione. L'oroscopo generale della seconda metà del mese sarà la seconda settimana di agosto e l'amore della seconda metà sarà la terza settimana di agosto. Quindi praticamente cerco sempre di dare la lettura un po' prima del periodo di riferimento, perché come sapete il tempo è fluido, quindi per qualcuno potrebbe essere valida nel momento in cui la pubblico, per qualcuno potrebbe essere valida nel momento di riferimento della lettura e per qualcun altro potrebbe essere valida dopo il momento di riferimento della lettura. Ecco, questo è un po' per spiegarvi come sto organizzando le pubblicazioni. Tutte le altre pubblicazioni, quindi quelle dell'oroscopo stagionale, quelle dell'oroscopo annuale, cerco sempre di farle in settimana perché le scandisco in più giorni, ok? Cerco di non concentrarle tutte in una volta e dipende anche in base ai miei tempi di realizzazione dei video. Ok, secondo punto. Molti di voi sanno che ho sempre fatto delle estrazioni, dei sorteggi mensili per quello che riguarda delle letture gratuite. L'ultima volta che ho fatto questo video ci ho messo 4 ore e mezza solo per leggere tutti i commenti e fare i bigliettini per le estrazioni. Ecco, reputo che sia meglio per tutti investire questo tempo, nel creare nuovi contenuti per voi, piuttosto che, ecco, fare questo tipo di sorteggio che comunque, diciamo è usufruibile da poche persone. Quindi le estrazioni mensili non le farò più, okay? Un'altra cosa di cui sono molto contenta, è che finalmente è pronto il corso di tarocchi, È un corso base, qualcuno già lo sapeva che era in preparazione. È un corso base, è rivolto a tutte le persone che vogliono iniziare a muovere i primi passi o a chi anche solo, ha l'abitudine di ascoltare le previsioni, dei tarocchi e di conseguenza vuole capire qualche cosa in più, di questo strumento, okay? Vi dico che ci è voluto tantissimo a farlo perché perché io purtroppo non sono bravissima con il computer e di conseguenza ho dovuto imparare a editare i video. Quindi è stato
veramente uno sforzo che dura da mesi. Ho anche corretto tutte le traduzioni, tutti i sottotitoli in italiano e, il corso sarà tradotto in 8 lingue. Le traduzioni sono quelle automatiche, quindi potrebbe essere che non siano proprio precise, però ecco, ho cercato di curare i sottotitoli in italiano il meglio possibile, in modo che poi anche le traduzioni automatiche fossero migliori rispetto alla norma, rispetto a quello che lo sono normalmente, okay? A tal proposito, se qualcuno volesse, così ringraziarmi dello sforzo che ho fatto, darmi un po' di sostegno, non lo so, dare un contributo, okay, per far sì che io continui, in quello che è la produzione di videocorsi, o di videoguide, per chi volesse, per chi avesse piacere, ho attivato il pulsante del, cuoricino con il dollaro e il grazie, lo trovate sotto al video. Per chi volesse lì, cliccando lì sopra, c'è la possibilità di fare un'offerta al canale. Le cifre sono imposte da YouTube, non le ho scelte io, okay, e niente. Può essere un modo gentile da parte vostra per farmi capire, insomma, che state apprezzando il mio lavoro. Questo ovviamente con i like, i commenti, le condivisioni e tutto quello che già state facendo, insomma, per supportare il mio canale e il mio lavoro, ecco. Allora per quanto riguarda il mio contatto, allora la mia mail è sotto nella descrizione del video ed è l'unico modo di contattarmi, okay, anche per chi volesse letture, consulenze telefoniche, c'è la necessità di contattarmi prima via email. Poi voi riceverete una mail di risposta, che è una mail uguale per tutti, okay, e dove spiego come organizzo io il lavoro, mh. Poi da lì si vede come organizzarsi, però il primo contatto ci tengo che sia fatto per mail, proprio perché io così posso mandarvi questa lettera dove spiego le cose nel dettaglio. È scritto tutto lì, okay, quindi, leggete poi bene. Ecco, una cosa che mi è successa nel corso del tempo è che qualcuno mi dicesse che mi avesse scritto un'email e io non avessi risposto. Allora, io normalmente sono veloce, a parte i fine settimana dove magari sono un po' più lenta perché non voglio, rimanere appiccicata al computer 7 su 7, però comunque io normalmente entro le 24 ore rispondo. Se per caso non doveste ricevere la risposta entro le 24 ore, controllate la vostra casella di posta, perché mi è successo varie volte che la mia mail di risposta mi tornasse indietro, perché la casella del destinatario era piena. Quindi fate attenzione anche un po' a quello se per caso vedete che io non vi rispondo dopo 2, 3, 4 giorni, okay? Un'altra cosa che ci tengo a precisare è che io non faccio letture al brucio, cioè, non succederà che mi contattate via mail il mattino per avere una consulenza 1 ora o 2 o 3 ore dopo, okay? Le consulenze, le videoletture non c'è problema, io riesco a gestirle quando ho un attimo e le faccio, non hanno bisogno dell'appuntamento telefonico. Nel caso di una consulenza telefonica io prendo appuntamento. Seguo come vi posso dire, un un iter, durante durante le consulenze telefoniche. Io prima di approcciarmi a una consulenza telefonica faccio un lavoro di pulizia, quindi non sto cercando di concentrare le cose in modo da disperdere minor tempo possibile, okay, quindi ecco, vi chiedo gentilmente di portare pazienza, ecco, e sapete che se volete una consulenza ci sarà un tempo di attesa per quello che riguarda la telefonata, perché bisogna prenotare. Okay, arriviamo alla parte ciccia, i commenti.
Allora, ho letto vari commenti, mi piace sempre leggerli, è divertente, vedere anche come voi scherzate un po' sulle cose magari meno belle della vita, no, ci sono tante persone che si vede che prendete la vita con filosofia ed è un bene. Ehm, allora, per quello che riguarda l'interpretazione della vostra lettura, io ho pubblicato un video a tal proposito e trovate anche quello nella descrizione qui sotto, che spiega come integrare i messaggi di vari oroscopi, quindi ascendente, segno solare, segno lunare, Venere che è il pianeta dell'amore, quindi governa quel settore, Marte, okay, tutti quelli che volete ascoltare voi li potete ascoltare. Poi attraverso quel video lì voi capite come integrare il messaggio. Questo perché lo dico? Perché ho notato diversi commenti che, si lamentano un po' del fatto che non riescano ad integrare la lettura nella loro realtà, mh. Questo perché? Perché io do vari significati. Io giustamente un arcano maggiore come l'imperatrice non ha solo un significato, ha più significati. E voi siete tanti, tante persone, qualcuno è sposato, qualcuno non è sposato, qualcuno è mamma, qualcuno non lo è, qualcuno non può avere figli, qualcun altro li ha adottati. Non posso parlare di, mhmm, una madre che sta cioè solo di una madre che è incinta, per esempio, perché il significato dell'imperatrice è la maternità, okay, quindi darò i vari significati della carta dell'imperatrice. È vostro poi il compito di capire quale dei significati che io do calza con voi. Io dico sempre: prendete quello che vi risuona e quello che non vi risuona no. Ci sono delle letture che proprio alle volte vedo 2 tipi di tendenze completamente diverse e così le leggo. Siete voi che dovete capire quale è più in linea con voi stessi. Che poi magari ci siano dei messaggi che vi possono interessare anche nell'altra lettura, molto bene, ma questo non vuol dire che debba calzare con voi. Quindi anche lì, se, fate fatica a integrare i messaggi che io do, perché magari sono troppi, ascoltando ascendente, segno lunare, ascoltate solo i messaggi del segno che più vi risuona e vi dico che personalmente molte volte, sia negli oroscopi che pubblico io, sia in quelli che ascolto delle altre cartomanti, a me risuona molto di più l'ascendente rispetto al segno lunare. Questo succede ti parlo per la mia esperienza, questo succede normalmente per dei periodi. Perché? Perché dipende dal movimento dei pianeti in quel momento preciso, confrontato con quello che è la posizione dei miei pianeti al momento di nascita, quindi con quello che io ho sulla carta natale, Ah, un'altra cosa volevo dire, l'ho già detto in altri video, nel video, che ho menzionato prima, lo ripeto: l'ascendente, il segno lunare e, Venere e tutte le posizioni degli altri pianeti voi le sapete attraverso il tema natale. Il tema natale è la posizione dei pianeti nel momento di nascita. Potete andare su Google, cercate tema natale, vi dà una serie di siti, voi inserite i vostri dati di nascita e l'ora di nascita e da lì vi danno delle tabelle dove c'è scritto tutto, Ehm, un'altra, cosa che secondo me merita essere commentata è la posizione delle carte al contrario. Allora, è vero, di norma le carte al contrario indicano un rallentamento, piuttosto che un eccesso, piuttosto che la definizione della carta che ha come, definizione l'esatto opposto. Però non vi fate condizionare, okay, perché quando io metto le carte, quando io sistemo le mie 7 carte nei video o in qualsiasi altra lettura una cartomante vi possa fare, voi le vedete in linea. Però per me questa posizione ha un significato, questa carta è in una determinata posizione. Questa idem, ognuna di queste carte rappresenta qualche cosa. Quindi, se io ho nel mio schema di lettura, qualsiasi sia lo schema, 3 posizioni che individuano ipotesi, che cosa blocca la situazione, adesso sono uscite tutte carte belle, aspettate.
Vabbè, non importa. Ehm, Se io ho quello che è una definizione del blocco della situazione e ho per esempio la carta della torre, mi piace metterla perché così si capisce meglio, guardate, non è negativo, anzi è una cosa positiva. Quindi lì dipende dalle carte che escono, non riesco a trovare la torre, dalle carte che escono, dalle carte che ci sono di fianco e soprattutto dal tipo di posizione che ha la carta. Ok? Quindi una carta negativa in posizione di blocco alla fine può essere una carta positiva. Una carta positiva che girata al contrario diventa negativa in una posizione di blocco, poi alla fine è una carta positiva. Quindi non vi fate condizionare, non sempre è così, non è che sia una dinamica fissa. Queste sono tutte probabilità, però comunque potrebbe succedere anche così. Quindi non vi fate condizionare troppo dalle carte al contrario. Ehm, e poi anche lì ogni cartomante ha la propria interpretazione. A me non piace neanche dare interpretazioni troppo pessimistiche o troppo ottimiste. Vabbè. Ehm, quindi so che la gente tende a farsi condizionare molto, ok? Soprattutto le persone che non hanno ancora quel certo grado di discernimento tendono a farsi condizionare molto. Quindi, ma perché è normale, cioè nel senso, se io ho un qualche cosa che mi sta a cuore e veramente ho dei sentimenti lì aggrappata a questa situazione, a questa persona, è chiaro, e io magari mi aspetto delle cose, è chiaro che qualsiasi messaggio che arriva in linea con quello che io mi aspetto, io mi ci aggrappo. È normale. Quindi non mi piace, neanche nelle consulenze private, dare una sola linea di condotta, un solo risultato possibile. Perché comunque la lettura delle carte che io faccio adesso in questo momento legge la più probabile tendenza energetica. Ma se partiamo dal presupposto che in base alle scelte che facciamo ogni giorno ci sono infinite linee di tempo sulle quali la realtà può cambiare, vi rendete conto che dopo 15 giorni, a parità di domande, la lettura potrebbe essere diversa. Ok? Questo è un po' quello che insomma ci tenevo a commentare. Un'altra cosa è quando mi fate le domande si sblocca la situazione. Anche io faccio letture mi sembra di averne fatte letture di questo genere, perché in effetti ci può essere qualche cosa che blocca la situazione. Ehm, In quel caso normalmente il blocco è interno, cioè voi state vivendo una situazione, e avete un determinato tipo di desiderio, un determinato tipo di aspettativa, okay, e mettete tutta l'energia in questa aspettativa. Supponiamo che sia una relazione, voi volete a tutti i costi questa persona, volete stare con questa persona, perché magari c'è già stato qualche cosa, è stato bello, poi per vari motivi c'è stato un allontanamento e voi rimanete agganciati all'idea di questa persona, ok? Fate visualizzazioni, fate consulenze di carte, mandate energie, insomma state cercando di fare tutto quello che volete, diciamo che potete fare per avvicinare questa persona, per creare quello che è l'incontro, la relazione che voi state desiderando. L'altra persona ha sempre libero arbitrio. Non date per scontato che sia quello che vuole anche l'altra persona e non sia date per scontato che sia quello, ok, che l'universo reputa giusto per voi in quel momento di vita. Quello che noi vogliamo a livello egoico, con il nostro ego, io voglio quello, non è detto che sia quello che è giusto per noi in quel momento di vita, quello che è per il più alto bene nostro. L'universo lo sa, noi no. Ed è per quello che ci sono certe cose, certe situazioni, certi obiettivi, certe persone che non arrivano mai. Per quanto uno faccia, non si arriva mai all'obiettivo. Ed è un po' questo il senso, perché non è detto che quello che voi volete sia quello che sia giusto per entrambe le persone o per voi in questo momento di vita per poter far crescere ed evolvere la vostra anima.
In quel caso lì il consiglio è: non attaccatevi. Quando voi mi fate le domande, si sblocca una situazione, in realtà il modo giusto di porre la domanda è: la situazione si svolgerà come io mi aspetto? Perché voi lo vedete come un blocco, ma non è detto che in realtà lo sia, okay? Non è detto. Un discorso è: okay, sto cercando, ipotesi, di creare un nuovo tipo di lavoro, un nuovo progetto e c'è sempre qualche cosa che mi blocca, okay, allora lì vado a vedere dentro cos'è che mi blocca, perché se quello che blocca sono tanti avvenimenti esterni, sicuramente sono io da dentro che ho una credenza o più limitanti che mi impediscono di andare avanti, okay? Quindi anche lì bisogna fare un'analisi di tipo interiore. Anche quando ci succedono gli incidenti, le malattie, molte volte davvero sono causate dall'universo, cioè nel senso, in metafisica si dice che neanche gli incidenti siano, casuali, okay, non è mai il caso, c'è sempre una ragione per tutto quello che succede. Quindi lì il prendersi la responsabilità di come uno vive certe situazioni, certe idee, certe aspettative, fa sì che voi riusciate a cambiare il modo di reagire e di pensare inerente a voi stessi piuttosto che a una situazione o una relazione. Spero di non essermi ingarbugliata troppo e insomma che sia stato utile questo tipo di ragionamento con voi. Direi che il video è già diventato abbastanza lungo, quindi lascerei qui. Se avete dubbi, se avete domande, scrivetemi nei commenti, io cerco sempre di rispondere il più velocemente possibile. Io vi ringrazio tanto di essere stati qui con me, vi ringrazio dell'appoggio che mi date sempre. Spero che il corso di tarocchi davvero vi entusiasmi e vi possa dare quella passione in più per avvicinarvi a questo strumento. Io vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao.